Questa mattina per fortuna c'è un'area diversa, il sole poi sarà, ci penetra dalla finestra, quanto è bella la mia terra, mi manca quando parto, porto una cartolina di riserva, questo posto non deve morire, la mia gente non deve partire, il mio accento si deve sentire, la strage dei rifiuti, l'aumento dei tumori, siamo la terra del sole, non la terra dei fuochi, questa mattina per fortuna la storia è cambiata, vedo la gente che so di dispensierata, non esiste cattiveri, si sa bene strada, il mondo si è fermato in questa splendida giornata, e New York pone, stamattina mi asciuta lo sole, adoro il caffè, il sera le canzoni, a quanto è tempo che non stiava così, ogni cosa comincia, vuol che è fatta fornì, ma non mi manca niente, stamattina non mi manca niente, da braccio a carpelli, se adomo un coppio che non sapeva dei problemi, non sape chi sei scemo, non sapeva che l'interno non c'è potabile, un bacio a mamma mia, che ha fornuto i foi servizi, a principessi, dammi, se era miso, non è su scommizzi, barata piccola, non so ne sarà lì, te cancellassi, tu te ruga e tutte cose triste, eh, eh, dimentica di andare fuori per lavoro, le nuove aziende fioriranno netto territorio, dimentica le banche, le presteremo noi a loro, se roba il ruolo, di rupere metrono, e noi orna bo, stamattina mi asciuta lo so, adoro il caffè, mi stiava le canzoni, a quanto tempo che non stiava così, ogni cosa comincia, vuol che vado a fornì, ma non mi manca niente, stamattina non mi manca niente, da braccio a carpelli, se adomo un coppio che non sapeva dei problemi, mi chissi scemo, non sapeva che il video, dove c'è un po' da e noi orna bo, e noi orna bo, il mio accento si deve sentire, e noi orna bo, e noi orna bo, ciao, come ti chiami? buonasera a tutti, mi chiamo Emanuele Manna, ho 7 anni, abito a Nola in provincia di Napoli aspetta, sei di Nola, è un mio compaesano ragazzi, Nola York in the house, volevo dirti che con Emanuele, con due M, Clementino ha chiuso la sua squadra, e vieni Dommozio, vieni, vieni Emanuele, vieni, eccolo, eccolo, Emanuele ragazzi, ho chiuso la squadra, bravo, eccolo, grande Emanuele, è di Nola come te, scusami, devo darmi questa, che deve spiegare che cos'è, allora, ritorna al posto, vai, spiegati, allora, spiega bene, è di Nola York, che cos'è questa, questa è la tamorra, lo suoni, lo suoni la tamorra? si, facci sentire, facci sentire, Emanuele, può sentire, guarda, oh, wow, bravo, si, facci sentire, è che la casa vena è un segreto, è un segreto, è un segreto, è un segreto, è nato in un criatura, è nato dire, a mamma chiamocina, si signora, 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 si A cantare e a suonare quella cosa? A suonare la Tammurra 3 Però 3 anni Un nolano Io voglio fare qualcosa con lui Dai va bene, vi lascio Facciamo qualche pezzo insieme Si serve? No, non credo Facciamo un pezzo insieme La do la mamma Allora che vogliamo fare Manoè? Cosa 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 Devo fare cosa cosa? Perfetto Hai capito Vai facciamola G, G, A Noi ci sei? Quando faccio il rap frate Pagino per cosa Quando faccio il rap frate Capa una raposa Quando faccio il rap frate Quando faccio il rap frate Sono pericolosa Cosa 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 Frate cosa? Cosa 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 Frate cosa? Viviamo tra parenti che si chiudono E mezzo Uso il rap apposta per non fare tipo Grezzo Superfunky in una bussa San De Vittoresco Ulla fondatore fondatore disonesto Ma questa metropolitana Mi hanno scavato Ma state facendo O state ciscando O state cingando Ma quando viviamo E non me ne rupo angolotto Cacca non ci sta Ma quando faccio il rap frate Vanno di novitoso Cosa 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 Quando faccio il rap frate Sono pericoloso Cosa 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 Frate cosa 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 Frate cosa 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 Frate cosa Ti è piaciuto questo video? Iscriviti al canale di The Voice